Bella a tutti ragazzoli e benvenuti in questo nuovo video, sono Maullo941 e oggi siamo tornati sul Brawl Stars con la nostra serie delle 7 Allora, signori miei, io spero sempre che questa serie vi continui a piacere Mi dispiace che non riusciamo a trovare dei nuovi brawler nelle varie casse che abbiamo aperto perché potremo portare nuovi contenuti Comunque dai, piano piano andiamo sempre più avanti Detto questo, signori miei, prima di partire dal video vi ringrazio per i like, per i commenti, per i suggerimenti e per il supporto che date a questa serie Vi ricordo di seguirmi sui social, mi trovate sia su Facebook che su Instagram E se volete supportare il canale o nelle piccole donazioni potete farlo I link per tutta la paratana li trovate in descrizione al video Detto questo, non perdiamo tempo e partiamo, signori Ok, signori miei, allora qui c'è un po' di roba Intanto sbocchiamo i nuovi eventi, ok? E questo, c'è l'evento termina fra un giorno e due ore Assalta Super City Non so cosa sia, ora lo andiamo a fare subito, signori miei Non so cosa sia l'assalta Super City Andiamo in negozio che c'è qualcosa di gratuito Cosa carina, accetto sempre le cose gratuite 20 punti di esperienza per bombardino, per il nostro ubriacone Ok, perfetto Le altre cose sono tutte a pagamento E noi per loro li lasciamo perdere Blower, notizie, non ci interessano le notizie Lasciamo perdere Andiamo a vedere questo Brawl Pass Che spunta a nuovo, non so cosa sia Nuovo, causa 6.000 danni Non capisco che cosa... Ah, sono forse tutte le nuove sfide che ci sono state aggiunte Va bene, non ci blocchiamo più di tanto Andiamo a selezionare il Blower, signori miei Chi prendiamo? Super Saiyan Shelly o Little Tony? Andiamo con Super Saiyan Shelly, dai Siamo fiduci al nostro primo Blower E andiamo a fare l'assalto a Super City, signori miei Non so cosa sia, non so in cosa consista Andiamo a provare questa nuova cosa Vediamo se scegli... Oh, siamo sempre 3 contro 3 E che dobbiamo fare? Non ho letto che dobbiamo fare Non ho letto che cosa dobbiamo fare Oh, c'è un qualcosa di enorme E che ci fanno noi questa cosa enorme? Se mi facesse sparare sarebbe tanta roba Dobbiamo forse ammazzare lui prima che lui distrugga tutta la città Questo mi sa che è l'obiettivo del nostro... Sì, se evitiamo anche di farci ammazzare Il boss è arrabbiato Occhio Quindi... No, no, ce l'ha con me, ce l'ha con me Mannaggia te E siamo morti in battaglia tra 18 secondi Mamma mia Ma è vivo? Porca miseria Quanto c'è sta cosa a morire? Dai, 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 dai È ancora un 64% 63% di vita Ok Ha distrutto quasi mezza città Noi stiamo ancora praticamente facendo le nostre... Stiamo prendendo il bar al caffè Stiamo prendendo il bar al caffè Stiamo prendendo il caffè al bar al massimo Dai, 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 dai Siamo tornati, siamo tornati, siamo tornati Porca miseria Dai, dai Non si può arrabbiare sempre con noi però Che rottura di... Alleati sconfitti Come alleati sconfitti? Che vuol dire alleati sconfitti? Alleato sconfitto Perché alleato sconfitto? No, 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 no Scappa, scappa, scegli Scappa Scappa Super Saiyan Siamo a 44% Lui ha quasi distrutto tutta la città Ottimo Dai, dai, dai Con calma, con calma Non... Non rimaniamo senza colpi Sennò... Dai, dai Non rimaniamo senza colpi Mi sa che si sta arrabbiando di nuovo Dai Fai il mitico colpo No, no, è arrabbiatissimo Torni indietro, torni indietro 25% e ha praticamente distrutto la città Ottimo 25% e ha praticamente distrutto la città Niente, è finita Abbiamo perso, raga Scegli non è abbastanza forte Per questa sfida Alleato sconfitto Dai, dai, dai 6% Dai che è morto Dai che è morto Raga, sparate Sparate lì 3% Dai, dai, dai 3% Dai che abbiamo vinto Dai che abbiamo vinto Porca miseria 1% Dai che è morto È morto Abbiamo vinto? Ci rimaneva il 2% della città Signorini Rimaneva il 2% della città E abbiamo vinto Spettacolo Saremo al tuo grado di esperienza Tantissime monete per noi Bello, bello Completa un livello in assalto a super city Ce l'abbiamo fatta Grande Grande Mi è piaciuto questa cosa Molto carina Tante monete per noi Cosa bellissima Saliamo a livello 12 Un colpo solo Andiamo a sbloccare il pass Andiamo a vedere cosa ci da No, no, no Ricompense Missioni No, no Oh, cassa enorme Dai, dai Che troviamo un nuovo brawler Dai che troviamo un nuovo brawler Apri la, apri la, apri la Dammi un brawler Dammi un brawler 3 oggetti rimasti Monete d'oro Questo è il punto di energia Per il nostro È il toro camomillo Punto di energia Per il nostro messicano pazzo E punto di energia Per il nostro ubriacone Niente Mannaggia Speravo di riuscire A trovare un brawler E non abbiamo trovato Assolutamente niente Prossimo livello Prossimo livello Livello 12 Sarà una cassa normale Va bene Va bene Ok Ehm Facciamo una cosa Cambiamo brawler Signi miei Andiamoci a prenderci I nostri little tony E andiamoci a fare un altro Assalto alla super city Carina, carina Questa cosa della super city Vediamo se con little tony Oh, siamo 3 little tony Contro un Contro Godzilla 3 little tony Contro Godzilla Ce la possiamo fare Già sta distruggendo una città Dai, perché sono passato Dall'unico punto In cui c'è un lavoro in corso Dico, ma è mai possibile Secondo voi Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Lui già Siamo quasi a pari Siamo quasi a pari Dai, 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 dai Manca poco Manca poco E abbiamo il super colpo Super colpo No, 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 no Non mi deve ammazzare a me Il boss è arrabbiato Porca miseria Meno male non ce l'ha con noi Non ce l'ha con noi Non ce l'ha con noi Dai, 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 dai Non ce l'ha con noi Non ce l'ha con noi Uccidilo Uccidilo No, no, no Mi sa che ce l'ha con noi Mi sa che ce l'ha con noi Stanno bene i giardinetti No, porca miseria Ha distrutto i giardinetti pubblici Questa cosa non va bene Noi siamo stati ammazzati, signori Siamo fuori dalla battaglia Dobbiamo aspettare i prossimi 10 secondi per rientrare Siamo 62 di città distrutta Contro 63 di vita sua Dai, dai, dai Mamma mia, con un salto distrugge mezza città praticamente Ma non è giusta questa cosa Mi fate tornare in battaglia Ok Dai, dai, dai Supercolpo, supercolpo Che è che ha fatto più, più, più Alleato sconfitto No, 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 no La vedo difficile stavolta, raga La vedo difficile Il boss è arrabbiato Eh, porca di una miseria E ce l'ha con me, ce l'ha con me, ce l'ha con me, ce l'ha con me, ce l'ha con me Le siamo morti Mannaggia, niente Stavolta non ci riusciamo, raga Stavolta non la vedo per niente bene Stavolta non la vedo per niente bene Eh, il tizio è morto pure, niente È da solo in mezzo alla... Uh, no, non siamo noi Non siamo noi Perché non lo stai colpendo Colpiscilo Colpiscilo, zio Sta distruggendo la città Perché non lo sta colpendo Colpiscilo, zio Oh, siamo tornati Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, dai, super colpo, super colpo Dai, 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 da, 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 da Bella così, bella così Dai, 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 dai Non abbiamo più colpi Non abbiamo colpi Non abbiamo colpi 3% di città è rimasta Niente, è finita Peccato 25 contro 3% Sconfitto Eh, vabbè I 3 little toni Questa volta non sono riusciti a dare il loro meglio Prendiamo dei gettoni Ma che non ci servono Molto poco Molto poco Però non abbiamo preso coppe in queste due avventure In queste due avventure non siamo riusciti a prendere le coppe Va bene, signori miei Io vi ringrazio per aver guardato questo video Vi ringrazio per i like, per i commenti Per i suoi studenti E per il supporto Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per un prossimo contenuto Bella raga Ciao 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 Grazie a tutti.